Se vi regalo un cappello Poi me l'olio Ah Mattia, ma non c'è E' un cappello Eh vabbè, fatti Vi volerà via, ragazzi io li lancio Prendeteli Al volo Al volo Ok, ovviamente come avrete capito Una lezione a tema Ci siamo ragazzi Andiamo Andiamo Go Where it goes Alla lezione a tema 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti